Borse europee nel complesso positive, nonostante i dati sull'ennesima contrazione economica della zona euro. La migliore è Madrid, che avanza dell'1,27%. Bene anche Milano, dopo una partenza non entusiasmante, il Futsimib accelera a metà seduta e guadagna un punto percentuale. Francoforte e Parigi salgono rispettivamente dello 0,28% e dello 0,33%, mentre Londra viaggia di poco sopra la parità. A Piazza Affari raffica di acquisti su Montepaschi e Mediaset dopo la pubblicazione dei rispettivi risultati e su Fiat. In controtendenza Atlantia. A risentire del peggiorato clima economico sono invece i titoli di Stato. Lo spread, il differenziale di rendimento tra titoli italiani e tedeschi, è risalito a quota 270 punti base, con rendimenti sopra il 4%. Positiva l'asta dei nuovi titoli trentennali, 6 miliardi di euro raccolti e rendimenti intorno al 5%.